Mi piace quando taci perché sei come assente e mi ascolti da lungi Papà Giochiano! Mi piace quando taci perché sei come assente e mi ascolti da lungi e la mia voce non ti tocca Aia oh! Aia! Mi piace quando taci perché sei come assente e mi ascolti da lungi e la mia voce non ti tocca mi piace quando taci perché sei come assente e mi ascolti da lungi e la mia voce non mi tocca sembra che io mi piace quando taci perché sei come assente mi piace quando taci perché sei come assente e mi ascolti dentro sta casa non ci capisce incazzo nessuno di teatro solo io